Chiediglielo George! Chiedigli se senza suo fratello avrebbe battuto Sanchez! Portalo fuori, per favore. Non avrei battuto Sanchez se non fosse stato per Dicchi. Come puoi dire così a O'Keefe? Perché è vero! La nostra tattica non funzionava e allora sono tornata a quello che mi ha insegnato Dicchi. E non avrei vinto nemmeno senza di te, O'Keefe. Insomma, lo sai questo, abbiamo lavorato solo, mi hai preparato. Hai ritrovato concentrazione e fiducia per merito di O'Keefe, e di Sal e di tuo padre e per merito mio. Dicchi è un tossico mio. Charlene! È un tossico mio! Perché io sono un problema? Sono sopra te, non sovra te, non sovra mezza! Tu sei il problema, non lo capisci! Sono io che combatto, chiaro? Non tu, non tu e non tu! Io so a cosa mi serve. E ti serve Dicchi? E voglio Dicchi con me! E voglio anche te, Charlene, e voglio Keefe, io voglio la mia famiglia. Che c'è di male in questo?